Ciao amici senpai, oggi sono un po' vestito di grigio perché il grigio snellisce C'è la ciambella, ma è la ciambella che gira Ale Aspetta, è la ciambella di Homer questa Aspetta, e qui come faccio? Come hai fatto? È possibile Oh, oh, ce l'ho fatta, no, ce l'avevo fatta Di un millino Non ce l'hai fatta Va bene, va bene, è perché io sono un pochino più ciccione di te Questa è la settimana del ciccione che da due settimane sta andando Però a me piace mangiare Ditemi se anche a voi piace mangiare Dobbiamo entrare nel buco Ale devi entrare in questa bocca Sì, sì Devi tipo tuffarti Tuffati, tuffati Oh, no Che scè Sì Non ce l'hai fatta Ma come? Sei stato teletrasportato da migliaia di denti a Sassene Ma no, ma no, ma no, ma no, è vero Nessuno ha visto nulla, su Ma guarda te, sali su sta palla, guarda, gioca con le palle e non rompermi le scatole, va Allora, adesso tocca a me Vediamo, team blu contro team rosso Votate qui sopra in alto a destra team rosso o team blu Allora, qui devo semplicemente stare tranquillo, sedermi E succede tu Oh, a sedermi in ciccione diventa ancora più ciccione se ti sedi Sì, ma ora ti faccio vedere io il potere dei magri Tocca a me, ti dimostrerò Sì, beh, lo sento già dalle orecchie il potere dei magri Vuol dire che devi abbassarla un attimo la voce che ti sento altissimo Va bene Vai Vai, devi star fermo qua O mettiti di lato No, no, di lato Ti metti di lato Ma di lato sei ancora più magro, non va Noo, stai vincendo tu Sono vincendo Oh, come ho fatto? Hai visto Esci fuori dall'acqua Sono uscito Ho vinto Ho vinto Va bene, vinto, vinto Dai, siamo 20 a 10 Ok 20 a 10 Chi manca? Ti tocca? Tocca a me Tocca a me Ma tu che cavolo stai facendo sulle palle? Stavo facendo Guarda che mi stai girando le palle, eh No, di nuovo Tocca ancora a te Va bene, 1 a 0 Mi è uscito, mi è uscito Nemo Ok Devi saltare Salta, salta nella bolla Sono pronto? 1, 3, 2, 1 1, 2, 3, 2, 1 3, 1, 2, 3, 2, 1 Chi ti ha insegnato a contare? Adesso, questa volta, Team Blue Votate tutti per il Team Blue Mi raccomando, sotto nei commenti Dite Forza Ciccioni o Forza Magri Forza Magri, Forza Magri Dobbiamo essere Team Cicciono o Team Magro Votate per Team Cicciono o Team Magro Io sono il Team Cicciono Sono scivolato in piscina Che cretino Ale, cosa? Che crecosa? Che scusa? Ma i magri hanno un po' più Che cremlino Che cremino Che siamo intelligenti noi magri Sì Perché tutto il grasso Nel cervello vi va Vediamo se qua ce la fai andare nel tubo di Super Luigi Wow, ma sono un fenomeno Super Luigi esiste Non lo so Non lo so, l'hai inventato tu Siamo ancora 20 a 0 Ragazzi, dovete sostenere i ciccioni Tutti nei commenti voglio che sostegnate i ciccioni Vai Se tu non ce la fa vincere Ha bisogno del vostro supporto Ho bisogno del vostro aiuto e di un mi piace Perché per entrare dentro questo biscotto Io me lo... Ma chi è che se l'hai mangiato il biscotto? No, no, non te lo mangiare Dai che ce la fai questo Ce lo fa a te Perché avete messo il mi piace E se mettete ancora mi piace Ce la farò anche nel prossimo round Siamo 20 a 10 Ho di nuovo vinto Siamo 2 a 0 per me No Questo mi piace conta per questo round Ale Ok Fai a posto a sbagliare adesso Fai a posto a sbagliare almeno La gente è contenta che ha messo un like Funziona Allora, allora va bene Tocca ancora a te Va bene Tocca ancora a me Wow Dai, il doggy Questo come lo fa Come lo fa il cactus Ma che è? È un cactus Non lo so È un biscottino per cani Vediamo come lo fai Penso che devo fare così Sicuramente Ma stai sbagliando a posto Per quelli che hanno lasciato mi piace? No No No, dai Quello era veramente impossibile Come lo faceva? Come lo faceva? Ah, dovevi solo saltare È vero Non dovevo fare nessuna Io devo entrare dentro Wall-E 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 Ah, ma c'è scritto Poi che Come faccio? Oddio Forse due No Oh Ce l'hai fatta? Più o meno No, dai Mi sono incastrato un attimo le gambe Mi piace Sì Parlami ancora sopra Poi ti schiaccio io sopra Con quel colon gelato Te lo spiace che ho in testa Anche tanto che ha puntito Sì Mi faccio male ai piedini Dato che non ho le scarpe Mi faccio male ai piedini Ma ci ho fatto Ci ho fatto il callo ai piedi Tranquillo Ho parlo di schiacciarti Dai Ancora Nemo Nemo ha imparato a farlo Non è così Nemo Che numero Che numero è fatto Adesso Provo a farlo in prima persona Vediamo Tanto non ho più la voce Perché Non lo so Ho mangiato qualcosa di piccante E mi è andata via tutta la voce Sentite che Che cosa stai dicendo Concentrati Questo è bellissimo Bisogna stare Fermi Forse hai ragione Come fanno i ciccioni Sì Perfetto Ho sfiorato un attimo i capelli Che oggi ho dei capelli Veramente Mamma mia È come se mi fossi messo Un colo gelato in testa No no Quello mi lascia Ho vinto Ho vinto Oh no Grazie al vostro mi piace E al vostro commento Che avete sostenuto Il team ciccioni Mi sei saltato in testa Brutto ciccioni Mi sei saltato Guarda che mi scompigli i capelli Che sono tutti appuntiti Guarda che anche i miei capelli Sono appuntiti Mica tutti come te Che hanno C'hanno la coda di cavallo Di nuovo Wall-E Eh vabbè Facciamo Wall-E Dai dai salta Guarda che ti faccio Guarda quanto godevo Se cadevi in acqua Quanto godevo Se godevi in acqua Ma sono un campione Va bene Allora ti faccio anche un numero Dai fammi sto numero Dai fammelo vedere Ti faccio un bel 10 Nella schermata dei blu No la banana è impossibile Guarda Difficulti impossible C'era scritto Vi ho letto è impossibile Vediamo se ce la fai Se sei bravo No Sono rimasto incastrato Nella banana Quella poi piace a te Mica a me la banana No non è vero Non riesci a queste cose No ti piace la banana? No a te piace la banana Vabbè facciamo che a tutte Oh dove sto andando? Dove sto andando? Oh sei partito Sto andando a banana Oh pure io ce l'ho difficile però Ma non è vero Ma questo basta che ti metti Aspetta A forma di stella Stai andare a forma di stella Ma dai ma sono troppo forte Tu sei un Patrick Sei un Patrick Sei una stella marina schifosa Ma sono troppo bravo Vai sotto una roccia Fai della roccia la tua casa Io mi butto Adesso tocca a me Dai ma la banana era impossibile Questo è facile Ma la banana era impossibile Secondo me pareggiamo eh Guarda No no Guarda Guarda Stai zitto Stai zitto Cocco No Sì Not clear Ce l'ho fatta No no Ma l'ho fatta all'incontrario Non avete notato abbastanza mi piace Questo video è Lasciate mi piace Commentate con ciccione Sto perdendo contro Arctic Insulti ad Arctic Arctic che mi parla sopra Arctic che urla Arctic che fa i numeri Arctic che va in me Si infila dentro Vai Ti sfido Se ce la faccio a fare questo Guarda Difficulty normal Come fa a essere normal questa È impossibile Devi sdraiarti Ale Ho capito Ho vinto Davvero E non mi sono neanche sdraiato Sono troppo bravo Sono un campione Eh io sono ciccione Non riesco a passare In mezzo a questi cavolo Di buche Ancora la banana Sto perdendo Ho capito come si fa Ale Come si fa No E' stato sbagliato Fatti prendere il banana Fammi entrare dentro la banana Il buco della banana L'avevo capito Ho sbagliato tasto Premuto uno Invece che due Ma sei un campione Ah Cioè se il peperone Finisce ma Inizia con la C Ma non è campione È ciccione Questo è facilissimo Va il numero che mi fa Ecco Per essere mangiato Tu sei bravo Sono con un gelato Sì esatto Sono abituato ormai A essere timorato Ti mangio io Ti mangio le Non mi fai paura Non te le mangio Che cosa mi volevi mangiare Niente la voglia di vivere La voglia di vivere Già è poca Guarda dove sei Buttati in acqua Guarda Ti sto guardando Questo è facile però Guarda Clear Dai Clear Pulito Pulito come i miei capelli No In Minecraft No in Roblox Di nuovo Allora Questo è facile Su C'è scritto hard Hard Sì ma è facile Dai forse per te Che sei ciccione è difficile Guarda No Era perfetto Non ci passa Sono troppo grasso Per sto gioco Allora io ho proposto Ad Ale Ho trovato un bel gioco Su Roblox Si chiama Hole in the wall Bucco nel muro E lui mi fa Ma che è sta roba Facilissimo Io dico no Fiditi guarda che sarà difficile Ancora te tocca Cioè giusto per farti Ma che cavolata Questo deve star fermo Devo star fermo È quello di Adventure Time Io te lo blocco Ti blocco il meccanismo Da seduto Ce l'hai fatta? Da seduto Ma tu ogni cosa che fai Ce la fai? Ma com'è? Sì Sei talmente magro Che ci passi attraverso Tutti i cavolo di buchi Mamma mia Ma magari C'è un buco però Dove tu non vuoi entrare No di nuovo la banana La banana? La banana è facilissima Io esco da questo gioco Io esco da questo gioco Brutto Bruttissimo Mi stavo posizionando su scivolato Perché c'ho Vedi che c'ho i pedi nudi Lì il bordo piscina È tutto scivoloso Comunque per questo episodio è tutto Io vi ricordo di lasciare un mi piace Sotto trovate il canale di Artic E vi ricordo Viva i ciccioni Viva i ciccioni Viva i magri Votate Viva i ciccioni Votate qui in alto a destra Viva i ciccioni Forza i ciccioni Commentate E lasciate mi piace Perché i ciccioni devono vincere Basta con questa cosa Che i magri Sono più belli dei ciccioni Viva i ciccioni